Sì, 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 sì. E allora questo lo dedichiamo alla vista, Anna Prodomo. Ciao Anna, grazie. Anna Prodomo, ciao Anna, grazie. Classica. Ora, oh, una idea di люvelina,guina e sapeva. Tagli, ore come vai istraver. Anna, ha fatto i capelli come il长. I love you, I love you. ? E allora, allora, allora Ragazzi abbiamo il primo ruolo per questa squadra Uno, due, tre Vieni, vieni, vieni qua, vieni qua Spada come Pasquale, facciami così O lei è sempre lì Auuuuh